Non possiamo fare tutto il menù a base di pesce perché quella zia Carmelina non ci piace, poi quella non ce la fa da busto con i soldi. Sai che cosa dici? Dici io niente ho mangiato e niente ci devo mettere. E noi dobbiamo cambiare tutto il menù per zia Carmelina. Scusate, mia moglie, cioè la mia futura moglie, mi sta creando un incidente familiare. Noi per questo ci siamo rivolti all'agenzia che organizza i matrimoni. Tu vuoi far litigare con zia Carmelina? Là sono minimo mille, settecento euro. E che ci dobbiamo fare con settecento euro? Ma sentite, che ci facciamo con settecento euro? Ho una rata di un tappeto, una cinghia di distribuzione. Come? No, niente. Pensavo, perché non fare un menù misto? E' un'idea. E voto pure un menù misto giusto. Carne e pesce spezzata da un bel sobbetto al limone. Eh no, a me piace la mela verde. E il limone che spezza? Sì, ma a me piace la mela verde. Eh vabbè, siamo punte da capo. Solo un attimo eh, sono subito da voi. Ehm, sai che le chiedi la mela verde non è male? Ti prego, fammi passare quei due così me li levo da davanti, mamma mia. Prego, accomodatevi. Prego, da, la foto, si scioglie la torta. Vieni piccolo. Ah sì, Pappino. La metà. Vieni, passerottina, la foto. Maria, la foto, vieni, vieni, mi raccomando. Vieni papà, vieni, vieni, si Stintava la street, la street bus Vieni, vieni di qua, vieni papà, vieni Allarga, allarga qua Ma che ci fa il collaboratore tuo? Non niente, ho pensato se qualcuno non ha fatto ancora un regalo Sì, sta sempre quello che si riduce all'ultimo momento Portalo, vieni qua E vabbè, i cavi Eh, a capa, a te da capa Tu come vuoi dire? Ehm, no, sei tu zotto Siete pronti? Sì, sì, siamo pronti Grande Subito ci... ci sentiamo Ecco, magari se vi avvicinate un altro pochino Sì, secondo me c'è un grande angolo Sì Perfetta, hai sentito un amore Grazie Non stai mangiando proprio a papà? Non ho fame Eh, vuoi scommaricchia? Mi fai affinami? Ma scommare niente i panni suoi Eh, mi metterai a mangiare la domanda? Fai presto Qui c'è stato? Due, due, terza piano E vieni i sposi!